Le bollette le porteremo alle istituzioni locali. Non possiamo pensare di aumentare le rette di questa cifra, ci rifiutiamo di farlo. È ora di avere giustizia dalle istituzioni della Repubblica. La denatalità, la pandemia, ora il caro energetico. L'anno scolastico 2022-2023 per le scuole dell'infanzia paritarie si apre con l'interrogativo cruciale su a chi spetti pagare l'aumento delle bollette, se alle famiglie o alle istituzioni. A convegno a Quinto, di nuovo in presenza quasi 1000 tra insegnanti, educatrici e coordinatrici delle oltre 200 scuole della FISM trevigiana, 7 quelle che già durante l'estate avevano annunciato la loro chiusura, tra costi lievitati e cali di iscritti. Dal 2008 a oggi le paritarie trevigiane hanno perso 6.278 bambini, vale a dire il 32% degli alunni. Attualmente i conti non è che siano tutti in negativo, però sicuramente ci sono scuole con 2 sezioni che chiaramente soffrono perché i costi di gestione sono gli stessi per 2 sezioni che per 4 sezioni. È chiaro che queste sono in difficoltà e vanno assolutamente aiutate. Siamo arrivati a un momento cruciale e il momento cruciale è in questo momento gli aumenti dei costi energetici che impattano, secondo una stima che è stata fatta, per 400 euro di maggior costo a bambino l'anno. Significherebbe per le nostre scuole, per reggere, pensare di aumentare le rette dai 40 ai 60 euro, tenuto conto anche dell'inflazione e del resto. Per noi è inaccettabile. La legge del 2000, che prevede la parità finanziaria con le statali, va finalmente applicata, sottolinea Rubinato, che si è rivolta direttamente al governo. In questo momento a Roma si discute su un nuovo decreto aiuti. Ho chiesto al ministro Bianchi di sollecitare il governo. Non possiamo aiutare le famiglie a pagare le bollette semplicemente a casa loro, va bene, ma poi costringerle a pagare un aumento di 40-50 euro sulle rette dei bambini che vanno alla scuola dell'infanzia. Accogliere i bambini rimane una sfida impegnativa, dunque, anche in questo nuovo anno scolastico, che dovrebbe essere quello del ritorno alla normalità dopo il Covid. Fondamentalmente torna pienamente anche per la scuola dell'infanzia la presenza e il contatto tra i bambini e anche i momenti di socialità tra tutti i frequentanti della scuola.